Ritarda a destra 2 50 Sporca E sinistra 2 chiude In destra 3 2 chiude In destra 3 Per ritarda Sinistra 4 2 tempi Chiude Alpino Cipresso Destra 5 50 Sinistra 6 Per Destra e tornante sinistro 100 Destra 5 In sinistra 6 Tieni E destra 3 chiude Sinistra 3 E destra 4 Corta Vai Per tornante destro Per ritarda sinistra 3 In destra 4 In sinistra 5 In sinistra 5 Per no destra 4 E sinistra 3 Per ritarda sinistra 4 Chiude E destra 2 Chiude E destra 2 In sinistra 5 Per destra e tornante sinistro Riesci avvicinare un po' Il microfono per favore Per destra 5 In sinistra 5 Per ritarda destra 4 In sinistra 5 Per destra 5 Lunga lunga Chiude poco 50 Alrovesso ritarda Tornante destro Ritarda Stai largo e chiudi Adesso sotto E sinistra 4 Vai 50 Ritarda Sinistra 3 Chiude E destra 6 100 Sinistra 6 50 Arlei Sinistra 5 50 Alfebra Tornante sinistro E destra 6 50 50 Palo ritarda Destra 6 In Destra 5 Lunga Stai alto Diventa 3 Per Qua è 3 Destra 6 Sinistra 6 E destra 4 E sinistra 4 In ritarda Assista 2 Scivola 100 100 Destra 6 100 Febbra Tornante destro In sinistra 6 150 Sinistri Al vuoto Ritarda Sinistra 4 Scompone 50 50 Destra 6 50 Sinistra subito Destra 5 Sì Attenzione Bunga 100 Destra Ritarda Ritarda Tornante sinistro 50 Rovescio Sacrifica Destra 5 E sinistra 3 50 Destra 6 Lunga Sinistra 6 In destra 6 Per destra 5 100 Sinistra 5 Tieni A metà frena Tornante destro 50 Destra 6 Sinistra 6 50 Sinistra 5 Due tempi 100 Sacrifica Arrai alto Sinistra 4 E destra 3 50 Destra 5 Tieni Sinistra 2 Intornante sinistro Attenzione Chiude Interno chiude In destra 3 E sinistra 6 Per destra 4 Tieni In Sinistra 3 In Destra 5 Lunga Lascia 150 Misti Al vuoto Destra 4 E sinistra 5 In destra 3 Ritarda E sinistra 4 Sacrifica Destra 4 E sinistra 2 Attenzione 70 70 Al cartello Destra 4 Sacrifica E sinistra 4 E destra 6 50 Ritarda poco Destra 3 Per Sinistra 6 200 200 Tutto pieno Tutto pieno qua Destra 6 Tieni giù Tieni giù Sacrifica destra 5 E tornante sinistro Chiude Aspetta Aspetta Adesso Prena Per Ritarda Destra 2 20 Siamo alla rotonda Stai alto Non vedi Destra 3 Lascia E destra 6 300 In fondo Alla gente Sinistra 4 50 Sinistra 5 Per destra 5 100 Destra 4 Più Due tempi Chiude Il secondo Chiude Il secondo Allarga Allarga Sotto Adesso Sì Sinistra 5 50 Chicane Vale Rosso Destra 6 50 Al cartello Sinistra 4 Lungatieni E Bivio Sale Stretto Lungatieni Bivio Sale Stretto Troppo Sotto 100 Sinistra 6 50 Sinistra 4 Per sinistra 5 Per ritarna Tornantino Destro Per sinistra 2 Lascia 2 Lascia In sinistra 1 Lascia In sinistra 1 Allarga E adesso Chiudi qua In destra 5 In destra 5 Per ritarda Sì Destra 3 Sì Destra 3 Sotto Sotto Per sinistra 4 50 Destra 6 Sotto Sotto Sinistra 5 Sinistra 5 E destra 5 E destra 5 E no Destra 4 Lunga Per vuoto Sinistra 5 In sacrifica Sinistra E no Destra 2 Sacrifica No Destra 2 Per sinistra 5 Per sinistra 5 E ritarda No Sinistra 2 In sinistra 4 Tieni In destra 2 Apre Lunga 50 Stai alto Non vedi Destra 4 E destra 6 E tutto pieno Fino in fondo Le chicane Destra 6 200 Destra Sinistra 6 Dopo E 200 Destra 6 50 Vedi le chicane Sono doppie Adesso Frena Buttati dentro qua Veloce Dai dai che sono veloci Dai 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 Pieno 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 Vai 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 Tieni Sergio Tieni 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 Bravo Bravo Simo Bravo Sergio Sì Bravo va bene Sì Grazie!